Sogno. Sogno, specchio della mia anima, che si riflette nel silenzio della notte, nell'inconscio della mia mente, sotto forma di immagini, angosce, paure. Vedo e abbraccio un bimbo in tenera età, ed è subito per me indice di gioia e desiderio di maternità. Immagino un uomo che mi faccia battere il cuore e per l'intera vita mi giuri davanti a Dio eterno amore. Davanti ai miei occhi l'immagine di vecchi abbandonati, di ragazzi drogati, di valori umani calpestati, mali incurabili che colpiscono le persone di questo mondo, gente che non è più capace di provare un sentimento profondo. Quante volte mi ritrovo delusa o stanca, ma nel cuore della notte immagino di essere avvolta da una luce bianca, che mi porti lontano da questo mondo e mi avvicini a chi mi è caro e giace in un sonno profondo. sogno di gente che mi apre il suo cuore, di rifugiarmi in una vita vista con gli occhi dell'amore.